Ci sono 3 attori, 2 amanti e uno che regge il moccolo. Avrete riconosciuto certamente nei 2 copulatori il PDL e il PD-L. È il primo quello che tromba. E in Monti l'assistente di camera. I 3 vogliono salvare il delinquente acclarato, ma ognuno a modo suo. I voti sono dalla loro parte. Nel segreto dell'urna, però, tutto può succedere. I PD menoellini hanno fucilato Prodi dietro a una tendina e sono pronti a ripetere le gesta in ogni momento per salvare il loro caro leader Berlusconi. Come fidarsi di un amante così volubile in confronto alla quale Cicciolina è vergine? Se si vota con il voto segreto, mozione Schifani, Berlusconi è salvo e il PD-L è morto. Se si abolisce il voto segreto, Berlusconi decade e va in galera e il PDL è morto. Un vicolo cieco per i 2 appassionati amanti che non vogliono separarsi perché non possono vivere politicamente uno senza l'altro. Comunque vada, sarà un successo. Allora, buonasera al senatore del Movimento 5 Stelle Giarrusso, tra l'altro membro della Giunta per le elezioni che dovrà pronunciarsi sulla decadenza di Silvio Berlusconi. Buonasera e benvenuto. Buonasera a voi. Siccome la vostra religione vi impedisce, diciamo, di confrontarvi nel talk, la religione grillesca, diciamo, no, di stare casaleggiana. Abbiamo un giudizio critico sul talk. Di stare nel talk, però abbiamo capito che potete invece dialogare a 2 o fare le interviste, quindi noi adesso le abbiamo riservato questa postazione di fronte a Alessandra Moretti. Lei sposa in pieno questo post, cioè secondo questo post esiste un Partito Democratico che è già pronto a salvare Silvio Berlusconi. Beh, noi sappiamo, l'abbiamo visto in Parlamento, che ci sono tanti partiti democratici, almeno 5 aree diverse. Se lei parla con i vari membri del Parlamento, del Partito Democratico, ci sono tante aree e hanno tante idee. Si è visto per il Presidente della Repubblica, no? Che insomma su Marini non erano tanto d'accordo, su Prodi lo hanno fucilato e su Rodotà hanno fatto un'apoteosi, cioè sono riusciti a decidere di non votare uno di loro, uno che aveva fatto campagna elettorale con loro fino a una settimana prima. Quindi di partiti lo scenario democratici, si potrebbe ripetere, secondo lei? lo scenario si potrebbe ripetere perché c'è una consuetudine sicuramente di affinità fra tutta una parte del Partito Democratico e Berlusconi, si è visto nei fatti concreti. Sicuramente vanno più d'accordo con loro che con noi, e questo è evidente. Moretti? Ma io ovviamente smentisco questa rappresentazione abbastanza bizzarra. L'unica cosa che posso dire al senatore è che sì, è vero, ci sono all'interno del partito diverse correnti e confronti su diverse questioni. Sulla questione di Berlusconi, devo dire, sul tema della decadenza, in realtà siamo e saremo molto lineari rispetto a quanto abbiamo dichiarato sin qui. Poi sulle vicende che hanno riguardato tristemente il Partito Democratico, sulla vicenda dell'elezione del Presidente della Repubblica, in particolare sul fatto che Romano Prodi, che era il padre fondatore del PD, sia stato impallinato da 101 franchi tiratori, beh, le posso dire che anch'io sarei, proprio con questa legge elettorale che si chiama Porcellum, il fatto cioè che i deputati non sono, come dire, votati, ma sono purtroppo nominati dal popolo, beh, a maggior ragione bisognerebbe che ci fosse un voto palese, tant'è che quando c'è stata una certa parte del Partito Democratico, fatta soprattutto da giovani, che in maniera coraggiosa hanno manifestato il proprio volto dicendo no, questa scelta non la condividiamo, però quantomeno si sono assunti sulle proprie spalle la responsabilità. Quindi lei, chiedendo il voto palese al Senato, teme che qualcuno dei suoi possa votare contro la decadenza di Berlusconi? Io credo che il Partito Democratico, voto palese o voto segreto, voterà per la decadenza di Silvio Berlusconi. Però meglio mettere quello palese. No, meglio mettere quello palese, sa perché? Perché io avrei qualche sospetto sul Movimento 5 Stelle che ci tirasse magari, capito, un bel pacco, votasse non per la decadenza e attribuisse magari al PD la responsabilità di quel voto. Questo quindi, come si può garantire che non accada? Che facciate passare loro per traditori e invece siete voi? È semplicemente impossibile. Peraltro in Senato l'ha detto la senatrice Puppato, l'ha detto il senatore Casson, che temono queste cose. Ma noi per chiarezza, proprio per chiarezza, abbiamo chiesto subito una modifica del regolamento in modo da impedire che 20 senatori possano chiedere il voto segreto. Noi abbiamo fatto quello che è il nostro mestiere, noi siamo dei cittadini, siamo dipendenti dei nostri cittadini che ci hanno mandato in Senato, vogliamo far vedere come
i dipendenti in Senato votano rispetto a questa questione, assumendosene le responsabilità. Vogliamo che sia trasparente. È assurdo per noi pensare di fare una sorta di agguato, questa è la vecchia politica che non ci appartiene. Noi siamo quelli della trasparenza, siamo venuti qua, sono anni che combattiamo per la legalità, per il Parlamento pulito, sarebbe veramente tradire tutte le nostre speranze, tutte le nostre idee, soltanto anche pensare di poter fare una cosa così ignobile come votare nel segreto. Lei ha detto, mi pare a metà agosto in un'intervista, ha detto ci sono una ventina di senatori del Movimento 5 Stelle che potrebbero appoggiare il Partito Democratico. Conferma? No, io ho detto che in caso in cui il PDL dovesse staccare la spina a questo governo, non escluderei che potesse formarsi una maggioranza con quelli del Movimento 5 Stelle che stanno vivendo, ma non è che lo dice la Moretti, lo dicono tutti i giornali, lo dicono anche loro stessi, che stanno vivendo con grande insofferenza questi diktat che vengono dall'alto, perché se è vero che nel Partito Democratico si discute, nel Movimento 5 Stelle ahimè non si discute proprio, cioè arriva Grillo, Casaleggio, decide che la cosa, magari buttando all'aria anche un lavoro fatto nelle commissioni e anche dai parlamentari e dai senatori del Movimento, per cui io ho semplicemente detto che ci potrebbe essere una sorpresa, e cioè quelli che vivono con insofferenza escono dal Movimento 5 Stelle e costituiscono un gruppo misto che può eventualmente in parte questo è già successo, ci sono dei senatori del gruppo misto. Sono dei sogni che coltivano alcuni, soprattutto del gruppo d'Espresso Repubblica, che non fanno altro che dire questa cosa da quando siamo arrivati. Cioè, non è così assolutamente. Non ce n'avete voi senatori che potrebbero appoggiare? Ma assolutamente. Il PD? Noi nasciamo dalle assemblee del movimento. Chi ha partecipato in questi anni a una semplice assemblea sa che tutte le assemblee del movimento sono combattute, si discute fra i cittadini anche in maniera accanita. Poi si vota e non c'è stata una volta che il nostro voto sia stato violato da uno dei nostri membri. Assolutamente. Però mi pareva che anche il senatore Giarrusso avesse manifestato qualche mese fa invece un'insofferenza e l'idea, aveva palesato l'idea per esempio di uscire dal movimento. Ma chi l'ha detto mai? No, l'ho Ma chi l'ha letto detto mai? in qualche Ma queste dichiarazione, qua magari sono fantasie. nessuna dichiarazione in questo senso è mai stata fatta né da me né da altri, assolutamente. Ci sono due questioni che mi premono molto. Allora, quindi lei pensa che al voto al Senato per la decadenza di Berlusconi che cosa accadrà realisticamente? Allora, che cosa accadrà lo sapremo nei prossimi giorni e esattamente non lo sa nessuno. Io le posso dire cosa farà il Movimento 5 Stelle. Vabbè, questo il lo Movimento sappiamo. 5 Stelle farà il suo lavoro di opposizione, cercherà di rendere trasparente il voto, soprattutto metterà alla prova quanti hanno detto, come la collega, che vogliono il voto palese. E la prova è molto semplice. Noi possiamo modificare il regolamento del Senato in maniera semplicissima. Ci vuole una riunione di giunta del regolamento e una mezza giornata di discussione in aula e togliamo la possibilità di chiedere il voto segreto. Bisogna che però il Senato voti sulla modifica del regolamento. Certamente, il paradosso è che dovrà votare a scrutinio segreto, quindi poi vedremo che cosa succede. Potrebbero essere i franchi tiratori anche sulla modifica del regolamento. Siamo entriamo accorti di questa nella cosa. fatta Però politica. noi metteremo alla prova la volontà di chi ha detto PD, SEL, Lega che vogliono il voto palese. Vediamo se accettano di modificare il regolamento, se no è solo propaganda. Ci sono due nomi che voglio farvi e vorrei che vi confrontaste su questi due nomi. Il primo è Giorgio Napolitano. Un giudizio oggi che lei siede in Senato sul suo Presidente della Repubblica. Guardi, è sicuramente uno dei peggiori della nostra storia, purtroppo. Lo dico purtroppo perché è il Presidente della Repubblica e spiace dirlo, siamo uomini comunque delle istituzioni. È il peggiore perché sta operando non da garante della Costituzione, ma come se si fosse già in un'altra Repubblica, in una Repubblica presidenziale. Sta violando la Carta Costituzionale che dice che la nostra è una Repubblica parlamentare. È una Repubblica parlamentare, il potere legislativo è del Parlamento. Noi, da quando siamo in Parlamento, non siamo riusciti ad approvare una sola legge di iniziativa parlamentare, né della maggioranza né dell'opposizione. Le uniche leggi che sono passate in questo Parlamento, con l'avallo del Presidente, sono le leggi che provengono dal Governo, che decreta d'urgenza. Quella che secondo la Carta doveva essere un'eccezione è diventata la regola. Fornigli, le dico di più, una cosa terribile. La modifica della Costituzione prevede, secondo questo disegno che è assurdo, l'intervento del Governo.
quando la modifica della Costituzione è la materia elettiva del Parlamento, non Alessandra del governo. Moretti, Giorgio Napolitano. Beh, intanto ritengo che sia uno dei migliori Presidenti della Repubblica che abbiamo avuto, tant'è che le forze che sostengono questa maggioranza hanno richiesto uno sforzo ulteriore ad un uomo che non aveva nessuna intenzione di fare un altro settennato, ha governato e ha, come dire, gestito con grande equilibrio in momenti di straordinaria difficoltà economico e sociale per il Paese, e quindi credo davvero che le accuse che provengono dal Movimento 5 Stelle in questo caso siano assolutamente strumentali e infondate. Le dirò di più però su questo, sulla nostra democrazia parlamentare. Guardi, il fatto che si costringa il governo a mettere la fiducia e arrivare spesso con dei decreti è imputabile soprattutto al Movimento 5 Stelle, quando con un atteggiamento ostruzionistico, strumentale, assolutamente basato su un'ideologia a prescindere dai contenuti, blocca tutta la fase emendativa, quindi la fase che il Parlamento fa nelle commissioni, e impone al governo appunto di mettere la fiducia, perché Nessuno siccome ha parlato qui di fiducia, ci sono non abbiamo parlato di decreti leggi, che è momenti e un'altra cosa, situazioni di crisi evidentemente. economico-sociali gravissime e non possiamo far aspettare milioni di cittadini italiani perché il Movimento 5 Stelle vuole fare ostruzionismo così, è evidente che il Parlamento viene esautorato di un potere che ha, ma non certo per responsabilità né del Presidente della Repubblica né del governo, ma spesso imputabile al Movimento 5 Stelle. Secondo nome, e comincio da lei, è quello di Giuliano Amato, che è appena stato nominato giudice della Corte Costituzionale proprio da Giorgio Napolitano. Ma intanto questa nomina spetta per Costituzione alla Presidente della Repubblica, quindi voglio dire, non credo che su questo ci sia nulla da discutere. Poi un incarico così deve basarsi innanzitutto sulle competenze e il merito e non certo su questioni, diciamo così, di giudizio politico, che prescindono invece da tutta una serie di valutazioni. A lei piace Amato, giudice della Corte Costituzionale? Le dico, Giuliano Amato è uno di quei nomi che era tra i candidati alla Presidenza della Repubblica, quindi credo che sulle competenze, voglio dire, la statura politica e la preparazione di Giuliano Amato nulla questio. Poi se Giuliano Amato sia stato investito in questi mesi di questioni relative, voglio dire, a stipendi, pensioni d'ora, eccetera, è un'altra cosa. E se le devo dire il mio parere, ritengo che gli uomini di Stato debbano avere, come dire, una certa sobrietà, ma non dipende da loro, dipende da noi, cioè il Parlamento si impegni a cambiare quelle norme e a cambiare... Sta parlando degli emolumenti. Ma certo, di perché è questo l'argomento strumentale che è utilizzato dal Movimento 5 Stelle. Li vediamo un attimo gli emolumenti, vi fermo un attimo, li vediamo gli emolumenti di Giuliano Amato, perché si è fatta molto polemica su questo, me li mettete su quel video così li vedo anche da qua, scusate mi sposto un attimo. Allora, 22.000 euro di pensione come ex professore universitario e presidente dell'antitrust dal 94 al 97, 9.000 euro come vitalizio parlamentare, e ora prenderà 33.000 euro lordi al mese come stipendio del giudice costituzionale, ma a quel punto rinuncerà al vitalizio parlamentare perché non sono cumulabili. Non dovrebbe rinunciare lui, dovrebbe essere il Parlamento che vieta per esempio il cumulo tra le pensioni, che mette un tetto alle pensioni d'oro. Questo dobbiamo fare. Ha detto lei che non è cumulabile, quindi non è che rinuncia. Non è cumulabile, ricordiamo che Giuliano Amato ha detto che lui già il vitalizio lo dava in beneficenza. Aggiorniamo la collega che il senatore Casson del PD ha detto che Amato si dovrebbe dimettere, e certamente non si deve dimettere per la questione dei soldi, si deve dimettere per la sua storia. Noi dobbiamo capire una cosa: in questo Paese nelle cariche più alte devono andare le persone più qualificate, non le persone che hanno una storia come quella d'Amato, che era, lo dobbiamo ricordare, il braccio destro di Craxi, e Craxi negli ultimi anni della sua attività politica, il Craxi che poi è dovuto scappare da latitante. Noi di questo stiamo parlando, cioè di una persona che non ha, secondo noi, i requisiti per ricoprire una carica così importante in questo momento. Ma per tornare a Napolitano, io vorrei ricordare alla collega, no, tanto per dire, è intervenuto sugli F-35, cioè quando il Parlamento stava votando sugli F-35 ha convocato il Consiglio di Difesa per intromettersi nelle scelte sovrane del Parlamento italiano, una cosa inammissibile. Guardi, io credo che dobbiamo imparare ad avere più rispetto per le istituzioni, soprattutto quando si è dentro le istituzioni. Quindi inviterei i senatori e i deputati del Movimento 5 Stelle ad visto che hanno deciso di entrare in Parlamento, ad assumere un atteggiamento di rispetto nei confronti delle istituzioni dello Stato, primo fra tutti il Presidente della Repubblica. Grazie al senatore Giarrusso.